Non me lo posso fidare? Ma certo con nonno! Si pratica! Ci diamo un cingolo con nonno ma è uguale eh! Sarà tanto uguale non è ma... Sì tu boh! Ecco no? Dai qui perché adesso va piano lì davanti! Ah! Allora siete davanti qua! Ah per lui sempre! Ci vuole la due comunque qui! No che due va piano che... Ma che salita ci vuole la due no? Di più penne! Dov'hai? Allora andiamo contro pennezza! Dov'hai palmi? Qui ci vuole la quattro! Va piano! Con il tartare di tangenziale! Ci andiamo a mazzane! Oh cielo! Ho gli appoggiato una buchetta mi sa! Come stai amo? Gorbaterroazzi!